Una singola dose di follia, sconosciuto, oltre i confini dell'infinito, un personaggio travolgente, visto in mare solo durante la tempesta, un apparentemente amalgama di passato con il presente e parte del futuro, in bilico sul bordo del vulcano, pieno di sfide e sconvolgenti, con la sua figura graziata, in un'avventura senza fine. Misterioso, pieno di entusiasmo e fervore, un bizzarro protagonista trovato attraverso la finestra aperta, in un mix di cose strane, splendendo leggermente alla luce, attraverso la piena libertà della notte, ispirando solo l'aria forte, scalzo sulle pietre fredde, di continuo con la vita nelle mani. mimetizzato, sopraffatto dalle immagini del passato, con la sua celebrità sofferente, tutto il desiderio radunato in un pugno, l'immagine piena di velluto splendente, tra i momenti felici della felicità e quelli del dolore, sopravvissuto nell'angolo della vita, sempre in movimento, rotolando con la sua unica dose di follia.